In Sicilia la campagna di promozione turistica da 75 milioni di euro rimane un libro di buone intenzioni, il piano c'è, i soldi no. Il coronavirus molla la presa, in Sicilia ancora 0 contagi e nessun morto, altre 8 persone guarite, 5 in meno in ospedale. Seduti senza mascherine ma a distanza di 1 metro, ad eccezione dei componenti dello stesso nucleo familiare o conviventi, si torna al cinema. A San Leone strisce blu a pagamento dalle 9 alle 20, la prima ora 1 euro, poi 50 centesimi, 5 euro tutto il giorno. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Come avete sentito dai titoli, fermo il turismo in Sicilia, mancano i fondi perché il pacchetto approvato in finanziaria è tutto coperto con finanziamenti europei, i primi gestiti da Bruxelles, i secondi dal Ministero del Sud. Il piano c'è, i soldi no, e quindi la campagna di promozione turistica da 75 milioni di euro approvata con la finanziaria come fiore all'occhiello del governo Musumeci per rilanciare un comparto chiave dell'economia dell'isola rimane un libro di buone intenzioni, lo dice il responsabile di Confesercenti e Assoturismo Vittorio Messina. Così, mentre altre regioni come Umbria, Campania, Puglia, Toscana stanno invadendo i mercati pubblicitari esteri e italiani con campagne di promozione dei loro territori, la Sicilia è ferma. Il servizio di apertura del nostro direttore Arturo Cantella. La nuova fase del dopo Covid-19 stenta ancora a partire, i dati purtroppo sono allarmanti, gli imprenditori sono in piena crisi, l'economia è stata colpita in malo modo anche nella nostra regione, in particolare nella provincia di Agrigento. Difficile vedere la luce alla fine del tunnel, sia per le imprese che per i livelli occupazionali. Un'analisi lucida e spietata, quella del presidente della Confesercenti regionale Vittorio Messina, che parteciperà la settimana prossima alla riunione indetta dal Premier Conte a Roma, a Villa Pamphili, dove prenderanno parte anche esponenti di spicco della politica internazionale ed europea come Ursula von der Leyen, Presidente della Commissione europea, Davide Sassoli, Presidente del Parlamento europeo e Christine Lagarde, Presidente della Banca europea. Sì, un quadro incerto, siamo alla fase 3 per quanto riguarda l'aspetto sicuramente sanitario e questo ci solleva notevolmente, andiamo incontro a mesi, così come dicono i virologi, tranquilli dal punto di vista del coronavirus e ripeto questo ci solleva. Dal punto di vista economico siamo in piena fase 1, non abbiamo superato ancora questa fase 1, la riapertura non ha coinciso affatto con la ripartenza del comparto economico generale e facendo un giro nei centri storici delle nostre città ce ne rendiamo conto. Poche persone, pochi clienti, pochi affari, poche transazioni da questo punto di vista. 20 giorni dall'apertura, un bilancio chiaramente negativo, i costi rimangono sempre tali, i ricavi ancora languono, i ricavi ancora non arrivano. Speriamo tanto negli sconti che quest'anno partiranno dal 1° luglio per cercare di dare quello stimolo, quello spunto che permetta al comparto del commercio in generale, ma soprattutto alla filiera del turismo di poter ripartire e poter quindi dare quei segnali importanti di una ripresa economica che ad oggi non c'è. E quindi cosa c'è da fare? Ma c'è da fare tutto, perché è una situazione straordinaria, il Covid non lo poteva prevedere nessuno e quindi come situazione straordinaria va trattato, come emergenza va trattata, vanno aiutati questo commercio da tutti i punti di vista, da parte delle amministrazioni locali, da parte dell'amministrazione regionale e dal governo nazionale. Noi oggi più che parlare di aiuti di per sé vorremmo cominciare a lavorare, ecco, le condizioni per poter iniziare a lavorare ancora noi non li vediamo. L'ho detto poco fa e lo ripeto, siamo in piena fase 1 per quanto riguarda il commercio in genere e sembra quasi molto difficile schiodarci da questa fase 1. Possiamo ripartire, speriamo nella bella stagione, speriamo nel caldo afoso che ecco, in genere porta turismo, in genere porta la voglia di stare fuori e di spendere. Con un occhio e un'attenzione particolare al Covid, perché non potremmo permetterci una recrudescenza di questo virus a ottobre. Sarebbe fatale soprattutto per quanto riguarda l'aspetto economico, che è quello che oggi di cui oggi noi discutiamo. Questa è una ripresa del turismo nella nostra città, considerando anche la riapertura della Valle dei Templi.
Ma lì i segnali ci sono, riaprono i siti museali, riapre il parco della Valle dei Templi e quindi ci sarà una ripresa con la riapertura dei confini, non solo regionali ma soprattutto nazionali. Cominciano a fioccare, se così si può dire, le prime prenotazioni, soprattutto per luglio e per agosto. Chiaramente cercheremo con queste prenotazioni di contenere i danni, non parliamo di ricavi quest'anno è un'annata per quanto riguarda il turismo che è saltata e che quindi cerchiamo di recuperare quanto più possibile i danni che già sono significativi per questa filiera. Ecco, una battuta sugli stati generali, una mobilitazione, un confronto con il governo, col Premier Conte, cui anche la vostra associazione è stata invitata a partecipare. Sì, la nostra associazione sarà presente, da lì ci aspettiamo tanto soprattutto per quanto riguarda le misure europee che dovrebbero venire in aiuto a questa pandemia, agli effetti che la pandemia ha determinato nel nostro Paese. Saremo ancora lì una volta a rappresentare assieme a tutte le altre associazioni la criticità, la difficoltà e consentitemi il dramma che economicamente stanno vivendo il commercio e la filiera del turismo in Italia. Da lì ci aspettiamo questi segnali, non solo segnali, ci aspettiamo dei provvedimenti che finalmente vengano in aiuto. Fino ad oggi siamo andati avanti con degli slogan, Cura Italia, decreto liquidità, decreto rilancio, poco è arrivato diciamo così nella pratica alle imprese, poco quindi sono gli stimoli, gli spunti che ci possono consentire di ripartire in serenità. Un giovane agrigentino di 28 anni è ricoverato nell'ospedale Sant'Elia di Caltanissetta con prognosi sulla vita riservata perché ha subito un grave shock anafilattico dopo essere stato punto da un'ape in automobile in compagnia della sua fidanzata Cammarata. È stata lei a condurlo alla guardia medica. Il medico di guardia ha contattato il 118 che ha inviato sul posto un elicottero da Caltanissetta con personale medico. Il 28enne in arresto cardiorespiratorio è stato ventilato, massaggiato, intubato e trasportato all'ospedale Sant'Elia. Il coronavirus molla la presa, in Sicilia ancora 0 contagi e nessun morto. Rispetto a ieri ci sono altre 8 persone guarite e 5 persone in meno in ospedale. C'è il servizio. Questo è il quadro riepilogativo della situazione nell'isola negli ultimi 2 giorni, aggiornato alle 15 di ieri in merito all'emergenza coronavirus, così come comunicato dalla Regione Siciliana all'unità di crisi nazionale. Dall'inizio dei controlli, i tamponi effettuati sono stati 176.233, più 4.849 rispetto a mercoledì 10 giugno, su 147.871 persone. Di queste sono risultate positive 3.455, mentre attualmente sono ancora contagiate 841 persone, 2.335 sono guarite e 279 le persone decedute. Degli attuali 841 positivi, 37 pazienti sono ricoverati, di cui 3 in terapia intensiva, mentre 804 sono in isolamento domiciliare. Anche oggi, per fortuna, non ci sono nuovi contagiati da Covid-19 nell'Agrigentino. Secondo il consueto report fornito dall'ASP, nessun agrigentino nelle ultime ore ha contratto il virus. I tamponi validati ad oggi sono 9. Questa è la divisione degli attori positivi nelle varie province: Agrigento 32, Caltanissetta 10, Catania 398, Enna 8, Messina 119, Palermo 252, Ragusa 8, Siracusa nessun contagiato, Trapani 14. La presidenza della regione siciliana ha reso noto che il prossimo aggiornamento avverrà lunedì prossimo. Si raccomanda di attenersi scrupolosamente alle indicazioni fornite dal Ministero della Salute per contenere la diffusione del virus. A Raffadali i contagi restano a 1, esulta il primo cittadino perché un tampone che era in dubbio è risultato negativo. Alta l'attenzione sui nuovi arrivi. Vediamo. La situazione sanitaria locale, rimaniamo a quota 1, il tampone che era dubbio è risultato negativo, la situazione è sotto controllo, stiamo monitorando tutti i nostri concittadini che rientrano dalle aree a rischio o dai paesi europei, vengono tutti regolarmente sottoposti ad esame sierologico quale quantitativo. Attualmente ne abbiamo effettuato 18, sono tutti negativi. La raccomandazione è sempre quella: il Covid-19 è presente ancora nel territorio regionale, è presente, come vi ho detto poco fa, nel nostro comune, come tale
bisogna osservare rigorosamente le regole, che sono quelle innanzitutto del distanziamento di sicurezza, distanziamento sociale così come detto, utilizzare la mascherina, quindi il dispositivo di protezione individuale, ed evitare assolutamente assembramenti. Questo è lo spirito e il principio che ha caratterizzato anche l'ultimo DPCM che ci passa nella fase 3. Sono state liberalizzate, aperte anche nuove attività commerciali, attività produttive che prima erano ancora chiuse. L'unica attività che ancora non è permesso di riaprire sono le discoteche, ma il principio che ha imperniato l'ultimo DPCM è questo, quello di cercare di convivere con il virus, di evitare assolutamente assembramenti e di utilizzare dispositivi di protezione individuale ed utilizzare la distanza di sicurezza. Io oggi ho firmato 2 nuove ordinanze. La prima ordinanza che istituisce il mercato del contadino a Piazza Progresso verrà inaugurato domenica alle ore 10. I prodotti verranno rigorosamente controllati, devono essere prodotti che vengono dalla nostra terra, prodotti che devono passare dal produttore al consumatore senza le fasi intermedie. Un'altra ordinanza riguarda l'orario di chiusura degli esercizi commerciali. Ho deciso di fare chiudere gli esercizi commerciali, pub, bar, le pizzerie, tutte alle ore 24 nei giorni feriali, mentre all'1 di notte nei giorni festivi e prefestivi. Ho voluto dare qualche minuto in più ai nostri giovani per evitare che poi si recassero nei paesi vicini. Comunque voglio raccomandare a loro di cambiare un attimino le loro abitudini, bisogna uscire un'oretta prima. Una raccomandazione che voglio fare è di evitare, dopo la chiusura dei locali, assembramenti in Piazza Progresso, come qualcuno mi ha segnalato si sono verificati nei sabati passati. Io voglio a qualcuno che ha cercato in ogni modo di provocarmi ormai in tutto questo periodo, che io non mi lascio provocare da nessuno, non rispondo a nessuno. Però quando la provocazione travalica il limite della decenza e della buona educazione e invade la sfera individuale di altri soggetti che qualcuno di loro tra l'altro non conosco, sono costretto purtroppo ad informare le autorità e ad intervenire chiedendo i danni e utilizzando le risorse che avremo da questi soggetti per realizzare un campo di padel che mi è stato richiesto da molti giovani raffadalesi. Arrivano a Porto Empedocle i 49 tunisini soccorsi da Guardia Costiera e Guardia di Finanza davanti Lampedusa. I migranti, per decisione del Ministero dell'Interno, subito dopo lo sbarco del traghetto Sansovino verranno imbarcati sulla nave quarantena Moby Zazza, che si posizionerà, salvo maltempo, in rada davanti Porto Empedocle. Era da alcuni giorni che la nave non accoglieva migranti per garantire l'ordine pubblico, dopo che un tunisino si lanciò in mare dal sesto ponte dell'imbarcazione, morendo annegato nel tentativo di fuggire. La Zazza sarà monitorata dalle motovedette della Capitaneria di Porto. Ringraziamo il buon Dio che sempre si prende cura di tutta la Chiesa, con la consapevolezza che veramente il Signore opera in modo a volte imprescrutabile. Le sue vie non sono le nostre vie, i suoi pensieri non sono i nostri pensieri. A noi rimane la libertà di accogliere queste vie che il Signore traccia per noi, e tracciandole per noi con le nostre piccole vite le traccia per le comunità cristiane, per le comunità ecclesiali che ci hanno fatto nascere alla fede, ci hanno fatto crescere, inciampare, rialzarci, camminare, sempre sperando di camminare nella luce del Signore. La Chiesa è sempre in salute, perché la Chiesa è sostenuta dalla mano di Dio. Può essere sofferente per il cammino
della storia e per la traccia che gli uomini lasciano in questo cammino. Che questa elezione da parte del Santo Padre usi la mia persona per confermare la Chiesa trapanese, ecco, di questo sono grato al Signore. Ho già scritto una lettera a Sua Eminenza il Cardinale Montenegro e per tramite suo quindi a tutta la Chiesa agrigentina, anzi aggiungevo anche a tutti gli uomini e le donne di buona volontà che magari non si sentono per tante ragioni contingenti parte della comunità ecclesiale, ma sono figli di Dio. Posso confermare che vado ad Agrigento innanzitutto per coadiuvare il Cardinale Montenegro in questo ultimo tratto del suo servizio alla Chiesa agrigentina. Rubo un po' una delle frasi del nostro vescovo Monsignor Fragnelli, e per farmi con loro compagno di viaggio, sempre attenti a non essere vagabondi, perché il vagabondo non ha una meta, ma essere pellegrini, e il pellegrino invece ha una meta. E la Chiesa pellegrina ha la meta che è la Gerusalemme nuova, e noi pellegrini in questa Chiesa verso lì vogliamo andare. È una frase del Vangelo, operai della vigna del Signore, ecco, che veramente ciascuno nella modalità sua propria possa essere un operaio della vigna del Signore, o per tradurre diversamente da come siamo abituati a sentire una frase famosa del Vangelo, sperimentarsi sempre servi senza pretesa. Seduti in sala senza mascherina si torna al cinema, ma va mantenuto almeno 1 metro di separazione tra gli utenti, a eccezione dei componenti dello stesso nucleo familiare o conviventi. Lello Casesa. Da lunedì in Italia e dunque in provincia di Agrigento sarà possibile tornare al cinema con i propri familiari e congiunti, seduti vicini, mantenendo il distanziamento da altri gruppi di persone e senza obbligo di indossare la mascherina dopo essersi sistemati in sala. Sarà possibile sgranocchiare popcorn e sorseggiare bevande. I punti di ristoro all'interno dello spazio cinematografico saranno aperti. È un altro importante passo verso la normalità che ci auguriamo coinvolga subito dopo teatri, spettacoli ed eventi culturali. Il cinema in Italia può ripartire come avviene nei principali mercati europei, dimostrando di essere pienamente allineato anche sotto l'aspetto della sicurezza degli spettatori e tutela dei nostri collaboratori. È il commento del ministro Franceschini, che ha lavorato per la riapertura delle sale cinematografiche. Speriamo adesso, dichiarano i titolari delle sale, che siano in tanti a voler ritornare al cinema dopo i mesi di lockdown, e speriamo che questa astinenza abbia fatto crescere in tanti il desiderio di andare al cinema. Per molti di noi e per il pubblico in genere era inconcepibile l'idea di non andare a vedere un film, un concerto, uno spettacolo teatrale. Spero che adesso si riapra e che ci siano le condizioni cliniche per tornare alla normalità. Il cinema ed i cinema soprattutto sono ancora un luogo fondamentale di fruizione cinematografica. Mi rifiuto di guardare un film sullo schermo del PC o del telefono, solo il cinema offre le condizioni ideali, il suono, l'immagine, il buio. La differenza tra i due modi, dichiara il regista Tullio Giordana dei 100 Passi, è come quella tra il pregare da solo e il pregare in un coro. Le parole sono le stesse, ma la condivisione reale, che significa vedere altre facce, è completamente un'altra cosa. Si arricchisce di nuovi elementi l'inchiesta sulla tragedia del peschereccio Nuova Iside, affondato nella notte fra il 12 e il 13 maggio nelle acque tra San Vito Lo Capo e Ustica. Il grosso pezzo di legno è l'unico reperto finora recuperato in mare. Adesso sarà inviato al cantiere dove è stato costruito il peschereccio, partito da Terrasini, con a bordo Matteo Loiacono, il figlio Vito e il cugino Giuseppe. Il corpo di Vito, 27 anni, e l'imbarcazione non sono stati ancora recuperati. Nel frattempo i tecnici hanno ascoltato
ascoltato la registrazione della scatola nera della petroliera italiana Vulcanello che navigava nello stesso tratto di mare. Da una prima analisi dei periti risulterebbero dei rumori che farebbero ipotizzare un rallentamento della velocità. La Vulcanello è già stata ispezionata dai sommozzatori e non sono state trovate tracce di collisione, ma non è escluso che servirà un nuovo controllo. Le indagini proseguono con le audizioni dell'equipaggio della petroliera e le ricerche del delitto in mare grazie ai mezzi subacquei della Marina Militare. In quel tratto di mare si raggiungono i 1000 metri di profondità e quando un peschereccio cola a picco finisce per esplodere. La pubblica accusa ha chiesto la condanna a 25 anni di carcere a carico di Ansinoara Lupascu, la donna originaria della Romania imputata col marito e il figlio, già condannati in primo grado con rito abbreviato a 30 anni di carcere ciascuno. Sono accusati in concorso tutti e tre dell'omicidio di Pinau Costantin, 37 anni, loro connazionale romeno, massacrato a colpi di zappa e di bastone in un agguato l'8 luglio del 2018 a Naro. Il movente sarebbe da ricercare in dissidi tra le due famiglie. C'è il servizio. 25 anni di reclusione per le accuse di omicidio e tentato omicidio. Il pubblico ministero Emiliana Busto ritiene che le due aggravanti della premeditazione e dei futili motivi siano insussistenti. La circostanza evita la richiesta di condanna dell'ergastolo. Il processo davanti alla Corte di Assise, presieduta da Alfonso Malato con al latere Alessandro Quattrocchi, è quello per l'omicidio del bracciante agricolo 37enne Costantin Pinau, massacrato a colpi di zappa e bastone davanti alla sua abitazione di Naro l'8 luglio del 2018. In questo stralcio del processo l'unica imputata è Anisoara Lupascu, 40 anni, accusata dell'omicidio insieme al marito Vasile Lupascu di 45 anni e al loro figlio Vladut Vasile Lupascu di 20 anni, condannati a 30 anni nel troncone abbreviato. Il giudice ha riqualificato da tentato omicidio a lesioni l'accusa per entrambi in relazione all'aggressione ai danni della moglie di Costantin Pinau. L'agguato sarebbe avvenuto mentre Costantin, insieme alla moglie, rimasta pure ferita nel tentativo di difendere il marito e al figlio, stavano rientrando a casa dopo un battesimo. L'omicidio, come accertato dai numerosi testimoni sentiti al processo, fu preceduto da continui litigi e aggressioni reciproche. Dopo la requisitoria del pubblico ministero hanno illustrato le loro ringhe gli avvocati di parte civile Giovanni Salvaggio, Francesco Scopelliti e Giuseppe Riso. Il 19 giugno toccherà al difensore dell'imputata, l'avvocato Diego Giarratana. 7 giorni più tardi, dopo le eventuali repliche delle parti, la Corte si ritirerà in Camera di Consiglio ed emetterà la sentenza. Il Comune di Agrigento anche quest'anno installa i parchimetri per le aree di sosta a pagamento lungo il viale delle Dune di San Leone. I parcheggi saranno a pagamento dalle 9 alle 20 tutti i giorni, festivi compresi. Tutto questo fino al 10 settembre, esattamente come era già avvenuto per l'estate 2019. I prezzi restano invariati rispetto alla scorsa stagione. Un ticket di un'ora costerà €1, 50 centesimi per ogni ora successiva. Il prezzo per l'intera giornata dalle 9 alle 20 sarà di €5. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco, vi aspetto. Si è conclusa dopo un mese l'operazione Adorno 2020 per la salvaguardia degli uccelli rapaci migratori. I dettagli nel servizio. Si è conclusa dopo un mese di attività nello Stretto di Messina l'operazione Adorno 2020 volta alla salvaguardia degli uccelli rapaci migratori che ha visto impegnati militari del reparto operativo Soarda, del raggruppamento Carabinieri CITES, del gruppo Carabiniere Forestale di Reggio Calabria e del nucleo Carabinieri CITES di Catania. Lo Stretto di Messina, in particolare la provincia di Reggio Calabria, è purtroppo connotata da un'alta illegalità venatoria, tanto da far rientrare le province in uno dei 7 black spot individuati dal Piano d'Azione Nazionale per il contrasto degli illeciti contro gli uccelli selvatici. Rappresenta assieme allo Stretto di Gibilterra e allo Stretto del Bosforo uno dei corridoi della migrazione degli uccelli nell'area mediterranea. Nel corso delle operazioni sono state denunciate 4 persone per reati contro la fauna selvatica e numerosi sequestri. Nel comune di Campo Calabro una pattuglia, uditi colpi di fucile in direzione dei falchi di passaggio, interveniva sul posto. 2 soggetti si davano alla fuga abbandonando un'arma con matricola limitata e numerose cartucce. Nelle immediate vicinanze veniva rinvenuta una cicogna bianca abbattuta. L'uso di armi clandestine per il bracconaggio, fortemente diffuso in tutta la provincia, fornisce una chiara connotazione criminale dei soggetti che si dedicano a queste attività venatorie illegali.
Nella zona di Rosali è stato identificato e deferito un uomo già conosciuto dai militari operanti per detenzione abusiva di arma da fuoco e ricettazione. Il fucile, di piccolo calibro, era carico, privo di sicura e pronto all'uso. Numerosi sono stati i controlli che i carabinieri forestali hanno effettuato nei confronti di allevatori di avifauna, finalizzati a individuare traffici illeciti di fringillidi, altro fenomeno largamente diffuso nella provincia di Reggio Calabria. Alcuni allevatori sono stati trovati in possesso di esemplari di cardellino catturati illegalmente e muniti di anello di riconoscimento contraffatto e pertanto denunciati per contraffazione di sigilli e ricettazione. Durante tali accertamenti è stato rinvenuto un esemplare maschio di falco pellegrino, specie protetta della Convenzione di Washington, detenuto illegalmente e con certificato riciclato. I carabinieri forestali hanno operato con il fattivo contributo dei volontari del WWF, l'IPU, CABS e Ornis Italica, che quotidianamente, con la loro attenta azione di osservazione dei flussi migratori e di monitoraggio dei comprensori potenzialmente interessati al fenomeno del bracconaggio, apportano un contributo qualificato all'attività di repressione. Le attività di controllo dei carabinieri forestali continueranno anche nelle prossime settimane, fino al completamento della migrazione prenuziale degli uccelli rapaci in transito nell'area dello Stretto. Lega Nazionale Dilettanti, 10 milioni di euro a favore delle società sul territorio. Di questi 3 milioni verranno destinati alla valorizzazione dei giovani. Il servizio del nostro direttore Arturo Cantella. La Lega Nazionale Calcio Dilettanti stanzia 10 milioni di euro a favore delle società sul territorio. Si tratta del dato più rilevante emerso nell'ultimo consiglio direttivo della Lega Nazionale Dilettanti Calcio, la riunione del massimo organismo della Lega che si è svolta presso il Salone d'Onore del CONI. Aperta con il saluto del capo dello sport italiano Giovanni Malagò, ha sancito la disponibilità di ben 7 milioni di euro per agevolare le società a proseguire l'attività nella stagione 2020-2021. I restanti 3 milioni di euro verranno destinati alla valorizzazione dei giovani partecipanti alle competizioni dilettantistiche. Si tratta di risorse messe a disposizione nell'ambito della Lega Dilettanti, ha commentato il presidente della Lega Cosimo Sibilia. Abbiamo raggiunto così un primo importante obiettivo, mettendo in sicurezza le attività nella nuova stagione e garantendone la ripresa. Un'operazione resa possibile grazie alla posizione di dialogo con il mondo dello sport mantenuto dalla Lega Nazionale Dilettanti nel corso dell'emergenza, una posizione che ha permesso al momento dei dilettanti di essere presente e protagonista in tutte le sedi istituzionali. Mancano all'appello altre forme di sostegno al calcio di base. Confido arrivino presto dopo i numerosi annunci da parte delle autorità governative. Nel corso del Consiglio direttivo sono state affrontate le tematiche tecnico-sportive e amministrative relative ai campionati delle competizioni della stagione 2020-2021. Per quanto attiene la conclusione dei campionati organizzati dai comitati regionali, il Consiglio direttivo si è espresso per un blocco delle retrocessioni in relazione ai campionati della promozione sino alla seconda categoria, in tutte quelle realtà territoriali che presenteranno situazioni di vacanza di organico e comunque in presenza di situazioni particolari che hanno caratterizzato la stagione che si sta per concludere. Dette decisioni, lasciate all'autonomia dei singoli comitati regionali, dovranno essere ratificate in occasione del prossimo Consiglio federale della Federazione Italiana Gioco Calcio. Per quanto attiene il calcio al 5, la divisione avanzerà una proposta relativa alla limitazione delle squadre da retrocedere per i campionati nazionali conforme alla previsione dell'articolo 49 delle NOEF, così limitando a una retrocessione per ogni campionato. Anche tale richiesta dovrà essere vagliata nella prossima riunione del Consiglio federale. Per quanto riguarda il campionato di eccellenza, preso atto di quanto deciso in occasione dell'ultimo Consiglio federale, si darà luogo a una sola retrocessione per ciascun girone. Il Consiglio direttivo infine ha delegato il Presidente della Lega Nazionale Dilettanti e responsabili dei dipartimenti della divisione C5 di provvedere all'individuazione dei criteri e alla compilazione delle classifiche relative ai campionati 2019-2020 nel rispetto delle indicazioni fornite all'uopo dal Consiglio federale. Ottime chance di ripescaggio per il Canicattì in Serie D e le ultime indiscrezioni per la composizione dei gironi di eccellenza e Serie D. Carmelo Lentini.
Dopo la cristallizzazione dei campionati dilettantistici della Sicilia, che ha visto le squadre capolista al momento dello stop promosse d'ufficio e la retrocessione diretta dell'ultimo in classifica, nel girone A di eccellenza il Dattilo saluta tutti ed approda con merito in Serie D. Sorte inversa invece per l'Alcamo, che viene retrocesso in promozione. Ma non è ancora finita e le prossime settimane potrebbero essere importanti per il Canicattì, che classificandosi al secondo posto spera di essere ripescato nella serie cadetta. Secondo voci di corridoio, la compagine biancorossa sarebbe favorita insieme al Sant'Agata per la missione al prossimo campionato di Serie D, in quanto rientranti tra le 7 formazioni giunte seconde da promuovere per completare l'organico. Una notizia che circola insistentemente anche nella città dell'Uva Italia, dove i tifosi sono in grande fibrillazione. Il ritorno in D avverrebbe dopo quasi 25 anni e sarà un grande affare per il presidente Licata, il suo vicepresidente Giacchetto e tutti i dirigenti componenti della società, compreso il direttore sportivo Avarello, che dovranno fare la corsa con il tempo per farsi trovare pronti ai nastri di partenza. Lo storico stadio Carlotta Bordonaro sta cambiando look e presto verrà ristrutturato e dotato di erba sintetica. Ma ci sono altre ipotesi da non scartare, come l'eventuale ripescaggio in D del Marsala retrocesso e stagione. A questo punto, siamo sempre nel campo delle incertezze, la competenza passa alla Lega Nazionale Dilettanti, che dovrà adottare un metro lineare per decidere la futura composizione dei gironi sia di eccellenza che di Serie D. Se non dovesse cambiare nulla ai nastri di partenza, ci sarebbero 4 società agrigentine nel girone A di eccellenza: Agregas, Canicattì con il punto interrogativo chiaramente, poi Pro Favara e Unitas Sciacca. Quest'ultima ritorna nel massimo campionato dilettantistico siciliano dopo una ventina d'anni. Nel caso venisse ripescata invece la compagine biancarossa in Serie D, salirebbe la Folgore di Castelvetrano, arrivata ad un solo punto dallo Sciacca. La rappresentanza più numerosa del girone A di eccellenza sarebbe quella palermitana, con ben 7 compagini, cioè Parmonval, Doncarlo Misilmeri, Cefaledium, Cus Palermo, Monreale, Oratorio Marineo, Geraci. Caltanissetta avrebbe 2 squadre, come la Sangataldese e lo Sporting Vallone. Tornando invece alla Serie D, al momento sono 9 le compagini siciliane ai nastri di partenza. Ci sarebbero le 2 messinesi, FC Messina e ACR Messina, poi ci sarebbe anche le Troina, Licata, Acireale, Biancavilla, Marina di Ragusa, Dattilo, Noir e Paternò. A queste prossimamente, e come detto prima, nelle prossime ore potrebbero aggiungersi sia il Canicattì che il Città di Sant'Agata, mentre resta ancora da decidere il destino della Sicula Leonzio, impegnata nei play-out contro il Bisceglie. Celebrazione del Corpus Domini e tradizionale infiorata a San Pierniceto nel Messinese. Il paese si trasforma in un tappeto ininterrotto di fiori, colori e profumi. C'è il servizio. San Pierniceto vivrà domenica sera la festa religiosa del Corpus Domini all'insegna della fede e della spiritualità. Una festività che quest'anno non vedrà i maestri infioratori all'opera per realizzare il lungo tappeto di fiori che ogni anno caratterizza l'evento nel borgo messinese. L'infiorata di San Pierniceto è infatti una delle più lunghe al mondo e affonda le sue radici in un'antica tradizione risalente al Settecento, quando i fedeli cospargevano di petali, ginestra e rosmarino il percorso sul quale si snodava la processione con Gesù. Un atto di fede che nel tempo si è mantenuto vivo e che si è trasformato anche in un evento di grande richiamo turistico. Quest'anno, per la 23esima edizione, non ci sarà il lungo tappeto di fiori ad abbellire la via principale del paese, ma solo un quadro simbolico collocato ad inizio percorso. Non ci sarà nemmeno la processione che vede il parroco e i fedeli attraversare il lungo tappeto. Domenica sera, in piazza Luigi Certo, ha annunciato il primo cittadino, si terrà la benedizione e la Santa Messa. Per onorare la festività del Corpus Domini abbiamo pensato di realizzare un tappeto come simbolo di fede e di devozione al Santissimo Sacramento. Non sarà possibile fare la processione, ma verrà festeggiato con la stessa devozione di sempre
Infatti in piazza Luigi Certo, dove sarà allestito il tappeto, avverrà la benedizione e la celebrazione della Santa Messa. Bisogna accettare, anche se a malincuore, questa situazione. L'importante è trovarsi ancora una volta uniti in un unico pensiero, fatto di speranza, solidarietà e amicizia, anche se a distanza. Consapevoli che l'importante è sconfiggere questo male, mantenendo la salute. L'anno prossimo speriamo di poter abbellire di nuovo tutto il paese con meravigliosi quadri e tappeti, come solo noi sanpietressi sappiamo fare. Buona festa del Corpus Domini a tutti voi. L'Infiorata di San Pierniceto nelle precedenti edizioni ha visto impegnata tutta la comunità sanpietrese. La manifestazione è un tripudio di fiori, colori e gioia di compartecipazione. Arte e religione si intrecciano nei numerosi quadri che compongono il tappeto di fiori raffiguranti soggetti dell'iconografia cristiana di volta in volta diversi in base al tema prescelto. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione, per essere stati con noi e buon weekend, a presto.